Ciao Putei, e nonno vi conta. Qua assieme sempre i miei pelus. E ora, a fiaba che vi conto un cuo, anzi sarà due fiabe, perché è curte, ma si chiama e a macchina a fare i compiti. Un giorno, a bussare alla porta un tipo strano, un ometto piccolo, buffo, faceva ridere. Egli era alto, poco più di due fulminanti. Egli aveva in spalla una borsa che gli era più grande di Dio. Ho qua delle macchine da vendere, egli ha detto. E fate vedere, ha detto il papà allora. Ecco, sta quasi una macchina per fare i compiti. Se strucca sto bottone rosso per fare i problemi, e il bottone giallo per fare i temi, e il bottone verde per imparare la geografia. E la macchina ha fatto tutto da sola e su un minuto. Madonna, crompemo a papà, subito ha detto il tosatello. Va bene, ma quanto vuoi? Ah, non voglio mica skate, ha detto l'ometto piccolo. Ciò, ma non lavorerei mica per non ciappare neanche un soldo, no? No, ma in cambio della macchina mi non voglio skate, voglio il cervello del vostro puteo. Ma sei matto? E che ha esclamato subito il papà. Stai a sentirsi, e che ha detto l'ometto, sempre ridendo. Se i compiti che fa la macchina, a cosa serve il cervello del tosatello? Crompemi la macchina, papà, lo ha implorato il tosatello. Ma cosa ne faccio mi dopo del cervello? E papà lo guarda un poco e poi gli ha detto, va bene, tu avevi pure il cervello e che non si che ne parla più. Lo metto piccolo, ciò, e che porta via il cervello del puteo e si lo ha messo dentro una borsetta. E era leggero dopo, senza cervello. Tanto è zero che si è messo a volare anche per fin per la stanza. E se il papà non mi avesse anche tirato in tempo, sarebbe volato fuori dalla finestra, pensava altri. Bisognerà tenerlo in gabbia sto qua adesso, e che spiegare l'ometto, perché sennò scampa fuori. Ma perché la domanda il babbo? E ciò, non ha più cervello? Ecco perché. E se dovessi andare in giro, volerà per i boschi come un osetto, e in pochi giorni poveretto morirà da fame perché non si abitua. E allora il babbo ciò, allora subito sarà dentro una gabbia come un canarin. E la gabbia era piccola, stretta, e mi non mi potevo neanche muovere. E ste che mi stringeva tanto che alla fine mi sono svegliato spaventato. Manco mai che era stato solo che un sogno, e vi assicuro che sono subito messo a fare i compiti, altro che macchina. Ecco, e questa è la seconda storia, che si chiama il training. E ora, era un training che andava da pot a pet, e io chiamava il training, pare quasi di poterlo mettere in scarsea anche questo da quanto che gli era piccolo sto training. E aveva una sua carrozza e i posti erano tutti vicini ai finestrini. La carrozza era stretta, ma per i signori grassi ha fatto dei gonfi sulle pareti, in modo che potesse stare. I signori grassi si andai su, si accomodà col panzone bello grosso, e i gasserai oggi, beati. E perché i signori grassi dorme sempre in treno? Ma c'è una domanda bella anche questa. Qualche volta nella stagione di frutta, il macchinista ha dal giso e ferma in treno in mezzo ai campi e si arrampica sugli alberi a rubare i peri. Dal trenino tutti che lo vede e tutti che strissa de occhio. Quando che si nebbia e non si vede niente, il controllore e si mette da trio i tosatei e dice lui quello che c'è da vedere, perché sennò i tosatei non arriva. E tanto fa sto viaggio
che tutto il paesaggio a memoria. A destra il gadito, che è un campo de soturco, a sinistra una toseta bionda che sventola un fasuoletto rosso, a sinistra che c'è il lago. E quando si deve da su, i signori grassi cioè, fanno un piade di fatica per cavarsi a panza dai posti dove chi era sentai. E il controllore aiuta, era tirando su per spae. Dai, un piccolo sforzo, signor Lutipoldo. Il signor Lutipoldo è il più grasso di tutti, e suda, e sbuffa, ma è a panza ciò non viene fuori. E deve mettersi a tirare anche il macchinista ad Algiso e infine anche il signor Lutipoldo e poi da solo del treno. E ora si volta la macchina e si aspetta l'ora per ripartire e tornare in drio. Ciao putei, alla prossima!